La tua faccia è sempre per il mio canale Youtube Sì Youtube Venghi a Pinot Live in Italia Pinot Live Italy Grazie E' un bravissimo ballerino Per cui La prima prova Che puoi di operare E' un bel ballo Che contiene Ma è molto poco con quale di vita Esatto primo vallo, Valtzer Valtzer, bravo Valtzer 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 Grazie a tutti. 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 Subito. Grazie a tutti.